Ora quando venite a trovarci avrete un luogo dove giocare! Gorsh, grazie! Non l'avremmo trovato senza l'aiuto dei nostri amici! Siamo andati a spasso fra le stelle a cercare un tesoro! La luna è incantevole! È rosso! Saturno con i suoi anelli! Il pianeta Topolino è favoloso! Lì c'è stato un problemino con qualcosa di appiccicoso! Scusate! Ma noi abbiamo lavorato per cercare quel tesoro! L'abbiamo fatto! E grazie a voi e a Topolino è stato un vero divertimento! Cantiamo forte e con orgoglio un rap per tutti noi! Un rap per tutti noi! Insieme nell'universo!